Per colpa mia, l'ordine naturale è stato sovvertito. Io, maledetto dalla nascita, in balia di oracoli e indovini, mi taglierò anche le orecchie per non sentir più i vostri vaticini, dannati fattucchieri. Voi che mio padre incantaste, così che egli ordinasse la mia uccisione. Per colpa mia, le dimensioni sono state mischiate. Io, il re cieco, ingannato dal destino beffardo, shagura dell'humanitas. Ma davvero, padre, ordinaste l'uccisione di un bambino innocente, vostro figlio? Dunque, le tue ragioni adesso possono trovare pace. E sai, se t'avessi riconosciuto e se abbandon ragioni avessi saputo, forse... Ti avrei ucciso lo stesso. Ma mia madre, povera donna, perché impugnasti la corda? Se l'avessi saputo in tempo, non so. Anzi, forse, so. So che assaggiare le tue carni mi piacque e infinitamente t'amai. Tu, l'unica donna che io abbia amato mai. E ti amerò ancora e per sempre. E tutto intorno è sventura. Anche questa pandemia è mia colpa. Io, l'esecrabile incestuoso, maledetto sin dalla nascita, destinato al dramma e alla tragedia, qui smetto d'esser peregrino. Veder più nulla non voglio. Che Zeus fulmini questo figliastro abominevole, ma che risparmiato sia il mio sangue, i miei figli, dal dolore e dal tormento. Pietà. E l'esecrabile incestuoso, maledetto all delà. Grazie a tutti.